Ciao a tutti ragazzi, sono SilverDX e in questo nuovo video non sono solo, sono in compagnia, in chiamata con una ragazza. Che cazzo sei? Salutaci! Una ragazza? Sì, sei una ragazza, non è normale, va bene? Ah, grazie. Eh, non è normale. Aspetta che ti alzo un pochino il volume perché ti si sente troppo bassa, ti si sente. Voglio incominciare una serie su Crash Bandicot, oddio che si attiva la demo, mio Dio. Voglio incominciare una serie su Crash Bandicot, il primo perché non me lo ricordo proprio, non ci ho mai giocato, così via. E mi aiuterà Alice, ti chiami Alice, è giusto? No, sai. No, non ti chiami Alice, oh cazzo, ho sbagliato. Allora, dove si va adesso? Aiutami tu, tu che ci giochi sempre, che sei esperto, devo andare su Start? Certo che devi andare su Start. Vai, su Start, ora che succede? Dovete vedere tutta la storia, non voglio vedere la storia, non voglio vedere la storia. Ah, ecco la prima isola, ok. No Sanity Beach si chiama, aiutami. Già dall'inizio mi dovrai aiutare. Guarda, c'ho la faccia speciata da terra. Mi senti, porca Eva? Sì, sì, ti senti. Eh no, poi non fammi fare scena muta. Allora, che faccia di merda che c'ha, guardate, guardate, che faccia di merda che c'ha. Ma dice, tu vedi che faccia di merda che c'ha? Certo. Certo, certo. Allora, io, c'ho giocato un pochino sclerando perché non mi trovo. Scivola. Guardate, scivola sto stronzo, guardate. Ah, poi Acquaco non si prende rompendo subito la scatola, ma bisogna prenderlo da terra. Guardate come scivola. Mamma mia. E se ne va, e se ne va, e sparisce dalla telecamera, sparisce. Lo stronzo di merda. Vai, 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 che ti prendo. Vai, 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 vai. Ma è normale che scivola così, ma c'è... Ehi, te che non lo sai muovere. No, guarda, se ne va giù. Oh mio Dio, se ne stava per andare giù. E questo è ancora il livello iniziale, eh. Ah, qua poi c'è una parte che sclero, ragazzi, nel livello iniziale. Alice lo sa, Alice lo sa, è vero? Ti ricordo che al primo livello non danno gemme. Ah, è vero, al primo livello non danno gemme. Grazie che me lo ricordo. E scivola, è scivola giù. Guarda, scivola giù, questo stronzo. Prendiamo un altro Aku Aku da terra così. Oh, sono diventato il super Aku Aku. Il super Aku Akune. Aku Akune, che cazzo? Guarda, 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 guarda. Dov'è che sta la accusa nascosta? Allora, qua sta la scatola nascosta, giusto? Eccola qua, quella qua sotto. Poi si prende queste scatole qua. Aiutami. No, guarda, qua scivola. Qua scivola, guarda. Lei si è caduto giù, è caduto giù. E cade giù. Non danno gemme, giusto? No, non ne danno. Allora, puoi aiutarmi. Puoi aiutarmi. Ma tu che stai giocando in contemporaneo con me? Esatto. Che bello. Ma sono che tu sei più brava, non è giusto. Io sono abituato a Crash Bandico 3. Io sono abituato a Crash Bandico 3. Non ci sono cresciuta con questo. Eh ma tu il primo, io col terzo ci sono cresciuto, lo sai. E sono pure più piccolo. Sì. Dove, oddio, i frutti Wumpa lanciamo in aria. Ma come si bugga a QAQ proprio mai visto? Allora, non prendiamo le altre scatole sul ponte perché sennò sclererei troppo. E poi ho capito che non si vince nessuna gemma. Non si vince nessuna gemma. L'ultima volta ho lanciato la sedia. L'ultima volta ho lanciato la sedia. Faffanculo. Uh, il secondo livello. Si chiama Jungle Rollers. Giusto? Giusto. Esatto. Ok. Guarda, a QAQ già pronto. Ma come che spawna così dall'alto? Dall'alto dei cieli? Eh, sarebbe quella sotto specie di tetrasporto. Sì, diciamo. Uh, c'è una QAQ. Arancione, che cazzo è? Arancione. Mio Dio, si illumina la TNT. Qua si illumina la TNT. Cioè, ma guarda come cammina brutto. Scivola, scivola, so stronzo. Un procione, un procione. Scivola, so stronzo. Scivola, scivola. Aspetta. Tu vai sul secondo livello e vai a vedere le puzzole che cadono giù come i coglioni. Guardali. Guardali, se ne vanno giù. Lo so, lo so. Guarda. Oh, una pianta. Una pianta di merda. Mi ha fatto perdere una QAQ. No, bugia. Mi ha fatto perdere una QAQ. Sei caduta giù? Uh-huh. Ma va a fanculo, non sei più bravo. Va beh, al contrario tuo io sto al settimo livello della seconda intro. Non spoilerarmi il finale. Ah, io se prendo questa QAQ divento immortale. Vai, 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 vai. E sono caduto giù Yeah Ricominciamo da capo Ricominciamo da capo Quando prende la guacu mi fa morire Che fa la musica e la bella figa Bella figa Prendiamo la TNT Prendiamo la TNT Saltiamo sulla TNT 3, 2, 1 Non sai che la TNT vale come scatola Quindi mi insegna come scatola se devo vincere la gemma Ah pure Tu non prendi mai le gemme Io sì Io non le prendo perché non voglio perdere tempo Non voglio fare livelli 7 volte Vaffanculo Non sei buona a nulla Ah grazie Sei un buona a nulla Anzi nemmeno a nulla sei buona O prendiamo la pianta e la lanciamo Yeah Ti posso mandare a fanculo Ti posso mandare a fanculo Ma mandami a fanculo con piacere L'ultima volta che ti ho mandato a fanculo hai finito un livello Ma vaffanculo Ma vaffanculo Il suo vaffanculo spacca Una gemma Una gemma Una gemma Una gemma E non la posso prendere Perché? Perché? Te l'ho già spiegato prima E ma me lo devi rispiegare Perché i nostri popoli non ci hanno ascoltato Prima mentre facevo le prove Perché quella gemma serve un livello che è nella seconda isola Eh è spoilerato pure che serve un livello Allora adesso mi devo mantenere la cuacu per un po' Perché ora sta una parte che devo per forza usare la cuacu Giusto? La TNT sopra la scatola La scatola sopra la TNT Vaffanculo Ora non devo morire Ora non devo morire Ma com'è che non stanno i cristalli in sto cazzo di livello In sto cazzo di gioco Ci stanno ma non nei primi livelli Ah Mi stai spoilerando tutto Uh livello bonus Chi è sta stronza? Il livello bonus Il livello Looting No sarà sicuramente molto difficile Sicuramente cado Vuoi vedere che cado? No Una vita Uh la puttana Andiamo contro la puttana Guardate come le lecco le tette Tu non puoi vedere Alice Non puoi vedere Ho già visto prima Provaci anche tu No grazie Perché no? Perché non sono un Ok qua c'è degli slot di salvataggio di vari giochi Quindi devo cancellare qualche cosa Sì mettiamo allo slot 15 Cancelliamo Salviamo Tutti consumati gli slot così Jungle rollers Allora continuiamo il livello Ma perché ogni otto per dare il livello bonus Deve perdere tutto sto tempo? Eh che ci vuoi fare? Che cazzo è? Che ci vuoi fare? La vita Eh la vita Uh A proposito di vita Ho vinto una vita Minchia che culo Mamma mia che mostro E vince E vince Chissà se mi danno la gemma Chissà se mi danno la gemma Se mi danno la gemma ti bacio Ok Oddio tutte le scatole in testa mi sta dando Beh non mi ha dato nessuna gemma Non mi ha dato nessuna gemma Ma io mi faccio un culo tanto mi faccio Cioè io voglio vincere le gemme The great rollers No no che cazzo è The great gate è questo Un altro The great gate Allora qua È un livello fatto in Ho perso una terza Che cazzo è qua Come devo fare Ah qua non stanno né livelli subacquei No? No no Non ci stanno Ok Quindi mi confermi che non ci stanno Non è che dico una puttanata Durante i video Sì sì Puoi essere tranquillo Possiamo stare tranquilli tutti Ok Quindi livelli subacquei di merda Non ci stanno Ho preso acquaco Perché acquaco non può venire No lo devo prendere io No Una tartaruga Non si muove Non mi muove No acquaco non si muove Eh che palle Una scimietta Una tartaruga E una pianta carnivora Ok Saltiamo Adesso dovrei fare Doppio salto qua No ho preso la vita Che mostro Che mostro No questa lo sape io Questa parte l'ho fatta Dopo di questo livello Non mi ricordo Non so Non ho fatto più cazzo So al terzo livello Cara Ok Aspetta La scimietta No Ho capito come devo fare Sta parte No mi butto giù Mi sono buttato giù Perché devo prendere Tutte le scatole Ho capito Quindi mi butto giù Mica sono come te Ma cosa vuoi? Tu non prendi le scatole Vergognati Non sai giocare Vedi Io non sto morendo Oddio Un cazzo enorme Appuntito Mi stava per colpire Un pene enorme Ok Ok Oddio Ci ho preso due Che cazzo è? Questo con lo scudo Che mi vuole buttare giù Mi fa morire Sto scivolando Yeeeh Una testa di minchia Sto vincendo un sacco di vite Quante vite c'hai tu? 20 20 vite? Io ne ho Aspetta che c'ho Mi ha buttato giù quello stronzo Mi ha buttato giù quello stronzo C'è uno con lo scudo C'è uno con lo scudo In pratica Che mi butta giù No ho sbagliato Me ne vado giù apposta da sua No perché ho prenduto le scatole Mi ha fatto un cazzo Io voglio le gemme Va bene Ok Contento io Contento tutti Contento tutti Solo che ti sento male cara Ti senti adesso? Si ti sento C'è tipo Quando ho visto La prima volta Sti cazzoni enormi Mi sono caccato veramente so Cioè io non sono abituato A cazzi enormi Sai Eh Io sono una puttana Oh sto scivolando Sta scivolando Avete visto come scivola? Tu non puoi vedere Però io ti faccio vedere come scivola Vaffanculo Vai fuori Oh Mi ha buttato giù Mi sta buttando giù Vaffanculo È morto Oddio un cazzo enorme Un cazzo enorme Una fiamma Una fiamma Un farò C'è questo qua Col cazzo enorme Che mi va giù Ho paura Oh livello bonus Ma possibile che siano sempre così semplici Livelli bonus? No Non so Allora Allora niente Ora dai Visto per fare compagnia Spiegaci un po' La tua passione per crash bellicon Perché? Perché? Perché ci sono cresciuto Ci sei crash Grazie Ci sei crash Tramite te la tua sorella Ah non posso più di provare Il livello bonus Come un po'? Sì che posso No? No Una volta che lo fai No sono voluto morire a poco Sono morto di nuovo No ero voluto morire perché non avevo preso la scatola No a livelli bonus sono liberi Aspetta che c'è una parte che è qua No si può prendere una gemma Vedi stanno delle gemme d'oro attorno Ci stanno Non le puoi prendere Ci stanno mettendo il trasporto E stanno delle gemme d'oro sopra Non le puoi prendere quelle Ma vaffanculo Fammi un vaffanculo Ma vaffanculo Oddio A questo livello ho paura A questo livello ho paura Guarda che faccia che c'ha Guarda A livello quello della roccia Che ti segue Ah si Cioè io ho fatto solo questi quattro livelli Ragazzi Poi il resto non lo so Dovete chiedere ad Alice E' tutto un mistero Ti senti? E' tutto un mistero E' tutto un mistero Aspetta che qua sta Ok Oddio mi scivola il dito Oddio ho paura Oddio ho paura Aiuto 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 Guarda che faccia Che faccia che c'ha Guarda La roccia cale Oddio me ne si invina addosso Dai che devo prendere tutte le scatole in questo livello Vaffanculo Tanto non ce la fai Non ce la faccio Non ci credi Credi che non ce la faccia Non ce la faccia Non ce la fai Non ce la faccio Va bene Mi stai sfigando eh Sfigando Mi stai sfigando Aspetta che ci stanno dei paletti in mezzo Qua che mi rompendo Aiuto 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 Mi sta facendo male il dito Perché non è logico E' rotto il gommino no E quindi sta tutto aperto E fa male Oddio ma com'è che la roccia mi segue Non rompe niente Cioè non se ne va giù Ma com'è cazzo Sono andato giù alla fine Porca miseria alla fine Sono andato giù L'ultimo Ero arrivato Avevo preso tutte le scatole Quanto si vede Fa un culo Ma scivola so stronzo Che vuoi Ho preso il paletto in pieno Perché sono un coglione Prendiamo i paletti in pieno Perché va figo Aiuto ci viene addosso Oddio Oddio me ne vado giù Il gommino mi si è rotto Quindi mi ha fatto male il dito Aiuto No alla fine Di nuovo Ma prima l'avevo fatta Tutta di un colpo L'avevo fatta Però Al di C'è una compagnia Non ce la fai No come non ce la fai Devi aver fiducia in me Ah va bene Devi aver fiducia in me Abbi fiducia in moi Ottimo In tua In tua In tua Non si può sentire In tua In tua In francese Significa Due Io non faccio Fri Nella fiducia nel numero due Che minchia hai detto Non faccio francese Ma nemmeno io Però lo so Oddio Oddio guardatelo Vai che forse ho vinto la gemma Dai che questa volta ho vinto la gemma Per forza dai C'è Dai per forza Ho preso tutte le scatole Le scatole Le scatole E non ho vinta Yeee Te l'ho detto Vabbè dai ragazzi Per questo video è tutto Vi saluto Correndo tra la mappa Torna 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 All'isola Così Eh saluta Dice Ciao Devi salutare il nostro popolo Salve popolo Salve villici Ragazzi Ciao a tutti ragazzi Ciao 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 Cazzo si spensa a me